Jasper, vieni, vieni qua, bello, bravissimo Ehi, guarda lì che c'è un merlo, guarda Andiamo su dal corno, bravo Jasper Ehi, Jasper, Jasper Cosa c'è lì dentro? Ma è tutta neve, mosei buffo te Questa era la piazzettina, la rotondina del Parco 2 Agosto Che non si vede neanche, è tutta sommessa dalla nera Bellissimo Gli giù c'è il palco In ingresso è la piazzettina tonda Aspetta, Jasper Ehi, guardami, vieni qua Fermo che ci sono le gazze, guarda che andiamo a dove sono le gazze Dov'è la gazze? Dov'è la gazze? Vai, vai da la gazze, vai Su, vai, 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 vai Grazie a tutti Grazie a tutti